Buonasera a tutti, benvenute e benvenuti a Educhiamoci, giornate per l'educazione, un evento voluto dal Comune di Vittorio Veneto e dall'assessorato alle politiche scolastiche in collaborazione con IM Servizi. Un evento, anzi un'intera settimana di incontri, confronti e iniziative legati al tema dell'educazione, con un accento particolare rispetto al ruolo e alla responsabilità del mondo adulto nei confronti di bambini, bambine, ragazze e ragazzi, quindi nei confronti delle nuove generazioni. Un evento realizzato grazie alla collaborazione e alla partecipazione di moltissimi enti, di molte associazioni del territorio e non solo del nostro territorio, che citiamo: Associazione Rising Africans, Alter Evo Società Benefit SRL, il gruppo Alcuni, Percorsi Formativi 06, Proloco di Vittorio Veneto, Leggiamoli Forte Biblioteca di Vittorio Veneto, la Tenda TV, l'Associazione 400 Colpi, le Mamme di Ceneda, l'Istituto Comprensivo Vittorio Veneto I Lorenzo da Ponte e l'Istituto Comprensivo Vittorio Veneto II Andrea Zanzotto. Vi ricordiamo che stiamo trasmettendo dall'aula magna appunto dell'Istituto Comprensivo Vittorio Veneto I Lorenzo da Ponte, nell'aula magna di questa scuola di cui siamo ospiti e che abbiamo appunto voluto come sede delle nostre dirette che a cui potete partecipare anche grazie ai canali social del Comune, YouTube e Facebook. Attraverso questi canali, oltre al collegamento a Zoom al quale alcuni di voi si sono iscritti, potete porre delle domande ai nostri ospiti e ai relatori di questa e di altre serate. L'intero programma potete trovarlo al sito www.educhiamocivittorioveneto.it, dove potete anche fare l'iscrizione ai singoli eventi. Bene, siamo molto contenti di aver inaugurato con pieno successo la prima giornata e quindi siamo al clou della prima giornata, la prima serata. Prima serata nella quale abbiamo degli ospiti importanti, il primo dei quali è qui con noi in sala per un saluto. Gli diamo immediatamente la parola, è il sindaco della città di Vittorio Veneto, Antonio Meatto. Buonasera sindaco, benvenuto. Buonasera a voi. Un breve intervento per portare il saluto dell'amministrazione della città a tutti coloro che ci stanno seguendo, e so che sono tanti, e quindi grande la nostra soddisfazione. A Vittorio Veneto abbiamo appena finito un evento molto importante che è stato il concorso internazionale di violino, dove si sono misurati giovanissimi violinisti provenienti dai conservatori di tutta Europa. Stiamo per partire con un altro evento importante che è un concorso nazionale corale. Fra i due abbiamo fatto anche questo Educhiamoci, quindi permettetemi di ringraziare il mio assessore Antonella Caldart, che così bravamente lo ha pensato e assieme a molti altri portato a compimento. Devo ringraziare i miei uffici, che ormai sono abituati alle imprese titaniche, direi, perché si stanno superando nell'organizzare questi eventi molto importanti. Quindi grande la mia soddisfazione, anche perché i temi sono davvero di primaria importanza, specialmente quello dell'educazione. Una volta come genitori, oggi anch'io come nonno, gradisco educarmi per educare meglio, e quindi la soddisfazione di fare le cose importanti è grande. Vi ringrazio tutti indistintamente. Grazie ancora. Grazie ad Antonio Meatto, il sindaco di Vittorio Veneto, non solo per la sua presenza e la testimonianza di quanto questi eventi stiano a cuore all'amministrazione, ma anche per aver colto in pieno il senso di questa iniziativa, cioè quella di educarci, noi adulti, nonni, genitori, insegnanti, educatori, per poter educare meglio. Questo è il significato dell'intera rassegna, dell'intero festival. Non a caso abbiamo scelto un titolo, come avrete visto, che è appunto Io sono come tu mi guardi, proprio a sottolineare l'importanza dello sguardo che noi rivolgiamo ai bambini e ragazzi e di quanto sia nel potere degli adulti influenzare in maniera positiva la crescita sana e adeguata delle nuove generazioni. Un titolo che abbiamo scelto anche ispirandoci all'opera della protagonista di questa sera, che presenterò a breve. Un titolo che abbiamo scelto anche in collaborazione con una persona che ci teniamo moltissimo a ringraziare. Io questa sera indegnamente occupo il suo posto, sto parlando della collega
stimatissima, la dottoressa Martina Agnoli, che non può essere presente per una chiaramente bella notizia in quanto prossima al parto, e anche questo rientra, come dire, una nota personale di tutti noi che abbiamo contribuito a organizzare questo festival, perché questi temi ci appassionano e ci riguardano anche personalmente oltre che professionalmente. Prima di presentare la protagonista di questa serata, voglio dare il benvenuto al dottor Pier Eugenio Lucchetta, buonasera, che è il dirigente dell'Istituto Comprensivo Vittorio Veneto II, Andrea Zanzotto. Grazie per l'invito. Grazie a lei per essere qui. Più tardi gli daremo la parola al termine dell'intervento della nostra relatrice di questa sera. Relatrice di questa sera che è Vittoria Maioli Sanese, che ci condurrà proprio nel cuore del tema di questo intero festival, perché l'incontro di questa sera ha come titolo Chi sei tu che mi guardi? E ci interessa appunto con lei esplorare l'importanza dello sguardo che noi portiamo ai nostri figli, alunni, educandi. Ecco, la dottoressa è una importante psicologa italiana, autrice di numerosi libri che hanno ispirato tutti noi e che quindi questa sera siamo veramente felici di avere qui con noi. Le lasciamo subito la parola per il suo intervento molto gradito. Buonasera a tutti, buonasera veramente a tutti. Chiedo all'organizzatore di non poter continuare a vederlo perché altrimenti parlo esclusivamente alla mia faccia. Posso, ecco, grazie, così va meglio. A proposito di sguardo. A proposito di sguardo, non posso parlarmi addosso così. No. Buonasera a tutti veramente. Mi metto in gara col sindaco, io oltre che nonna sono anche bisnonna, quindi il discorso dello sguardo si allarga per generazioni. Allora, mi ha colpito questa scelta che voi avete scelto proprio come titolo generale per proprio l'orizzonte di riferimento per queste vostre giornate di lavoro. E scegliendo questo titolo siete andati certamente al cuore, a quel livello della nostra vita che è insieme, psicologico, esistenziale, antropologico e non solo, al cuore di quel punto che permette che ciascuno di noi sia, venga al mondo, esista, impari, riceva una risposta significativa per dire io. E questo cuore è la relazione che ci costituisce. Mi piace pensare, ma più che pensare anche essere veramente consapevoli, che questo evento, cioè la relazione, che è al tempo stesso semplice e complesso, visibile e profondissimo, così desiderabile e così misterioso. Questa relazione, questo evento è ciò che viviamo in ogni momento. E questa è la cosa splendida, è ciò che ci permette anche stasera di comunicare, di ricevere, di accoglierci reciprocamente e di rispondere proprio fra di noi. È il nostro essere relazione che ci permette di poter realizzare i nostri progetti, che ci dà la possibilità di cambiare, di crescere, di rispondere a tutto ciò che ci impatta, che incontriamo e che vediamo. Cioè in ogni istante noi siamo dentro una relazione, costituiti in relazione. L'idoneità a rispondere è un'idoneità con cui nasciamo ed è un'idoneità che ci accompagna
tutta la vita. E questo bambino che nasce con l'idoneità a rispondere, è chiaro, è subito, immediatamente dentro la relazione. Però ho detto una idoneità che ci accompagna tutta la vita, proviamo a capire cosa differenzia l'adulto dal bambino. L'adulto non è solo capacità di ricevere da una relazione, ma è a sua volta soggetto attivo, e introduco una parola che mi sentirete ripetere molte volte stasera: generativo di relazione. E io spero anche che il nostro stare insieme di stasera, in questa forma così particolare da remoti, no? Dove non possiamo sperimentarci, conoscerci con tutti gli elementi della conoscenza, speriamo che anche questo modo di rapportarci stasera possa essere generativo. Per me lo è senz'altro, come sono tutti gli incontri di questo genere. Quando parliamo di noi stessi, ciò che si muove e ci commuove, cioè che ci muove insieme, non sono solo le nostre capacità intellettive. E quando parliamo di noi stessi non abbiamo solo la soddisfazione che va a colpire la nostra esigenza di conoscere, ma quando parliamo di noi stessi, come stasera, si entra nei percorsi profondi della nostra memoria, si coglie e si comprende la complessità delle nostre esperienze significative, quello che nel mio lavoro si chiamano gli oggetti interni che abbiamo introiettato dentro le nostre esperienze. Tutti noi siamo come ci hanno guardato, e ancora oggi nelle nostre esperienze significative il nostro io viene definito dallo sguardo di un altro ad ogni livello. Io vi invito a riflettere su questo, perché è un'esperienza quotidiana di ogni momento nelle relazioni. Pensate, anche in relazioni che non sono così costitutive per la nostra persona, come può essere, non so, una conoscenza, un collega anche abbastanza estraneo. Se cogliamo lo sguardo di ostilità o di simpatia, se ci sentiamo accolti o non accolti, pensate com'è diverso, come subito abbiamo un impatto di noi stessi diverso, no? Quindi è proprio lo sguardo dell'altro, in qualche modo coglie sempre quello che noi siamo e va a colpire proprio il modo con cui noi ci percepiamo, ma abbiamo bisogno anche di essere percepiti. Dobbiamo fare un'aggiunta. Da adulti il nostro sguardo, il nostro giudizio, la nostra azione genera, definisce, plasma quel bambino, quel ragazzo, quei bambini, quei ragazzi che ci ricevono. E questo è l'aggiunta rispetto all'adulto, no? Nelle esperienze. Il ragazzo, il bambino sta vivendo una tappa evolutiva, quindi tutto ciò che lo impatta va a formare la propria identità. Per cui mi verrebbe da dire che il tema fondamentale di stasera, proprio per la responsabilità che immediatamente cogliamo nello sguardo di noi adulti, il tema fondamentale di stasera è l'identità generativa dell'adulto.
parto da un assunto potente e definitorio. È una definizione che io amo molto. Tutto quello che io sono da adulto, tutto, non è escluso nulla, nemmeno il modo con cui appoggi i bicchieri sulla tavola. Tutto quello che io sono da adulto, che io lo sappia o no, che io ne sia consapevole o no, genera. E questo, secondo me, è veramente una cosa potentissima. Se non raggiungo la coscienza di questo, il mio esistere resta opaco e spento e viene come svuotato dal suo valore significativo. Se prendo coscienza compiuta dell'essere adulto, raggiungo in me la consapevolezza che il mio io genera e la mia identità è compiuta, realizzata nella generatività. E quindi proprio un elemento che appartiene tutto al livello realizzativo, all'energia realizzativa, all'esigenza realizzativa che noi abbiamo. Faccio una sottolineatura. Molti, e io spero tanti, tantissimi, nel mio lavoro, e io mi metto fra questi molti, in questi ultimi anni lanciano un allarme, abbiamo lanciato un allarme. È sparita negli adulti l'identità generativa. Genitori, insegnanti, educatori, formatori, tutti compresi. È sparita l'identità generativa. L'adulto, cioè, è chiaro che non tutti, spero che siano rimasti ancora tanti, no? C'è uno studio già che è datato da 30 anni fa, credo, che poi sembrava profetico, malamente profetico quella volta, studio francese che diceva nascono molti bambini e molti sono genitori, ma pochi diventano figli perché pochi diventano padri e madri. Cioè non è sufficiente mettere al mondo un figlio per avere un'identità generativa, perché l'identità generativa veramente è coscienza, è autocoscienza. Quindi è sparita questa identità generativa e l'adulto non vive con la coscienza che genera e quindi non dà contenuto generativo a ciò che è. Ma siccome l'adulto comunque genera, che lo sappia o no, che ne sia consapevole o no, si produce oggi una forte deviazione sul fare, per cui l'adulto è diventato più un addestratore. Per cui l'identità dell'adulto che l'adulto offre come proposta di senso di sé, per sé e per l'altro, è una identità che io ho sintetizzato in questa espressione. Io non sono quello che sono, ma sono quello che faccio. E questa è probabilmente l'identità più forte, sia per l'adulto che per il giovane. Ci si identifica con il fare e non con l'essere. Poi sarebbe interessante, siccome avevo solo 45 minuti, stasera dico 45 minuti e spero di non trasbordare, anzi di essere più breve. Se avessi dovuto poi documentare con esempi, casi, situazioni, eccetera, ogni frase che dico, credo che mi avreste dovuto dare 4 ore
forse non bastavano però. Questa deriva del fare, questo dire io sono identificato con ciò che faccio e il valore di me è dato dalla mia prestazione. Questa deriva qui, a me proprio preoccupa molto. Io uso una parola ancora più drammatica della parola deriva, uso il termine decomposizione, si sta decomponendo tutto questo rapporto e questo mi preoccupa e mi inquieta molto. Viene riconosciuta agli adulti una identità di allevatori. Pensate ai figli e come trattiamo tutta l'alimentazione, i percentili della crescita. Siamo diventati tutti degli allevatori, degli allenatori, degli animatori, nel miglior caso dei formatori, dei suggeritori, degli addestratori. Abbiamo in mano le istruzioni per l'uso su ogni cosa, ma poi non ci rendiamo conto che abbiamo spostato tutto il rapporto sul fare. Le domande più frequenti che io, i colleghi con cui mi confronto, ci sentiamo fare è proprio: dottoressa, che cosa devo fare? No? Oppure come si fa? Dopo che hai spiegato, non è una domanda sull'essere, ma e allora come si fa adesso? Tutto sul fare. La trasmissione dell'adulto al ragazzo è che il senso del nostro esistere è diventato una questione tecnica. C'è proprio una deriva a questo livello. Ma proviamo a guardarli in positivo. Chi è l'adulto dunque in ogni circostanza, in ogni momento? È colui che genera, colui che crea, colui che trasmette sé perché un altro impari sé. Questa per me è una delle cose più interessanti. Capito? Uno trasmette sé. Quello che io sono diventa una proposta inevitabile per il ragazzo che mi guarda perché possa imparare se stesso. Va da sé che il dove e come avviene questa trasmissione, dove e il come avviene, si chiama relazione. No? E nella relazione c'è proprio il tempo e lo spazio che si uniscono. Licet nunc, il qui e ora dentro la relazione diventa il luogo, la relazione diventa il luogo, cioè lo spazio, che si crea fra le persone. L'archetipo di questa relazione è la coppia. Allora non è il tema di stasera. La relazione uomo-donna, quel particolare tipo di relazione dove i due investono la possibilità di essere amati e di amare. L'archetipo della relazione, la più completa, la più totalizzante, è la relazione uomo-donna, è la relazione d'amore uomo-donna. Allora, tu hai questo luogo che si crea fra le persone, è quel luogo dove le persone abitano. La vera casa è come l'altro mi porta dentro di sé. No? E com'è importante questo, guardate, provate davvero a pensarci, perché questo appartiene all'esperienza proprio di ciascuno. Pensate com'è delicato, come l'altro mi porta dentro di sé. E l'altro è il luogo privilegiato dove io abito e quindi dove ricevo riconoscimento, eccetera, eccetera. E nello stesso tempo è quel tempo del mio esistere, perché io vivo
trascorro il percorso della mia vita dentro il tempo della mia vita, dentro una relazione. E adesso vorrei entrare con voi nella parte che io intendo più affascinante e complessa. Riprendo il titolo della mia relazione di stasera: Chi sei tu che mi guardi? È interessante il sottotitolo che, dicevo prima, avete colto proprio il cuore. Lo sguardo dell'adulto genera l'identità del bambino. Andiamo all'inizio, quindi, all'inizio dell'esistere, l'inizio. Fin dal primo istante dell'esistenza, dell'essere vivente, dentro la vita si esiste, si vive in una relazione, fin dal primo istante. Proprio, ma mi verrebbe da dire fino al primo istante del concepimento, perché l'origine del concepimento è una relazione, no? Che tramite proprio una relazione che ci costituisce proprio fin dall'inizio. Quindi noi viviamo. La Mahler, la Margaret Mahler è una studiosa, è quella veramente che, diciamo, ha dettato tutte il punto di riferimento per chi studia il bambino e chi cerca di conoscere il bambino. Già intorno agli anni 30 faceva intravedere come tutto quello che il bambino riceveva e viveva andava a costituire tutto il nutrimento per la psiche in formazione. Tutto, capito? Nel suo intramontabile libro La nascita psicologica del bambino, la Mahler arriva a fare un'affermazione che secondo me è in grado di scuotere e percuotere tutta la nostra esperienza di adulti implicati in una relazione generativa significativa. La Mahler afferma: l'inconscio della madre definisce l'identità del bambino. Pensate che profondità di relazione, che profondità ha la relazione, no? Addirittura è dentro, il bambino nasce dentro l'inconscio della madre, e come la madre lo guarda, nasce da tutte le esperienze significative della madre e dà significato al bambino. È incredibile questa cosa, è bellissima. Pensate che anche la relazione di coppia ha una componente inconscia vastissima, per cui si dice che il 95% delle ragioni per cui i due si attraggono sono inconsce e riguardano le esperienze significative del bambino da fino al 3° anno di vita. Le ragioni per cui i due adulti si attraggono. Pensate che complessità, come la relazione ci costituisce, genera, e come è importante prendere assolutamente coscienza e autocoscienza di questa cosa. Il bambino nasce, da quell'istante inizia la sua nascita psicologica, come la chiama la Mahler, nasce persona, inizia la sua nascita psicologica, il suo grande percorso evolutivo, e nel mio lavoro il percorso evolutivo dura fino a 25 anni, anche se è vero che non smettiamo mai di evolverci, no? Perché meno male questo, perché io devo fare ancora tante di quelle cose che ho bisogno ancora di crescere. Anche se da 0 a 25 anni in forme completamente diverse, no? Totalmente diverse. E quindi vivrà esperienze significative in questo grande percorso evolutivo,
con persone significative che andranno proprio a costituire la proposta alla sua identità, costituire la sua identità e la proposta. E quindi cosa intendo per rapporti significativi? Un rapporto è significativo quando in quel legame, in quella relazione, lo scopo è la persona, la sua realizzazione, la sua identità, la sua crescita, la sua formazione. Lo scopo, capito? Perché se vado al bar a bere il cappuccino, non c'è lo scopo della realizzazione della persona del barista o la mia, però se quel barista mi guarda storto, non mi saluta, qualcosa succede, no? Però non è una relazione che ha lo scopo di generare identità di quelli soggetti. Invece, proprio nello sguardo che genera, quello che lo sguardo dell'adulto genera l'identità del bambino, vuol dire che lo scopo di quella relazione non è l'addestramento, ma è che quel bambino realizzi la sua identità, la sua crescita, la sua formazione. Anche pensate alla meraviglia un accenno alle relazioni significative, pensate che anche la relazione adulta, quella relazione d'amore fra un uomo e una donna, è generativo di identità. Però con un aspetto che si differenzia, che è essenziale per definire una relazione adulta, imprescindibile, ed è la reciprocità alla pari, no? Che comprende la totale assenza del compito educativo. Quando incrociamo delle coppie con un compito educativo reciproco, io vado in allarme perché la coppia umana non regge il compito educativo, non c'è compito educativo, mentre c'è il compito generativo dell'identità adulta. Nel rapporto genitori-figli, insegnanti, allievi, educatori, non c'è nel rapporto adulto-bambino, in questo rapporto generativo di identità, però non c'è la reciprocità alla pari. Dall'adulto al minore, dalla nascita al compimento delle tappe evolutive, il legame che si crea non è semplicemente un legame educativo, formativo, di cura o di formazione culturale. Il legame che si crea, che trasmette identità, è proprio, lo posso tradurre in questo, sinteticamente, in questo modo. Le esperienze significative fin dal grembo materno e dal primo respiro fuori dal grembo materno, tutti i momenti di rapporto che l'adulto offre, penso per esempio agli insegnanti fin dal nido, agli allenatori, ai maestri di musica, cioè tutti quei rapporti così, l'adulto offre, arriva al bambino come sostanza che va a formare il suo io. Non è semplicemente un'esperienza consumata, no? Bella, entusiasmante, no? È proprio invece una sostanza che va a formare l'io del bambino. Quindi lo sguardo dell'adulto genera. Non è semplicemente il vedere, l'osservare, il capire, ma è quello sguardo che vede oltre, che oltrepassa i confini, che capisce attraverso le ombre, perché vede anche al buio. È l'occhio del cuore e della mente,
è l'occhio che guarda la realtà tutta per poter essere una proposta autentica all'io di un figlio, all'io di un ragazzo. Proposta autentica, bisognerebbe anche capire come si fa a fare una proposta autentica. Questo sguardo che oltrepassi i confini del tempo e dello spazio. E qui a me viene un'immagine che mi piace moltissimo. E provate a immaginare una mamma, una neomamma, che tiene in braccio, tiene fra le braccia il suo attesissimo, si spera, amatissimo, si spera anche questo, il suo amatissimo neonato, e lo contempla. Cosa significa sguardo generativo? È avere coscienza che quel gesto, due braccia che portano un bimbo, quel sentimento così profondo e auspicante, quegli occhi che guardano, comprendono non solo quel neonato, ma il bambino che sarà 10 anni, l'adolescente che sarà 16, l'uomo che sarà 35. Cioè quelle braccia non tengono sul neonato, sono all'origine, genera tutto il percorso che quel ragazzo farà, fino alla sua adultità, sempre, per tutta la sua vita. Quindi è proprio uno sguardo che oltrepassa i confini del tempo e dello spazio. Questo è il gesto generativo. Non è, ma è. E quelle braccia rette da uno sguardo che genera stanno portando l'uomo che sarà. Questo, la coscienza di questo veramente è forte. Beh, questo traducete le braccia della mamma con l'ora di lezione di un insegnante a scuola, il modo come tratta, come guarda, chi sono quei ragazzi per lui, che tipo di identità trasmette, chi sono, come li guarda. Un'altra immagine a questo punto mi viene, perché oggi nel mio lavoro, vi assicuro, è un'esperienza quotidiana. Nel quadro variegato e complesso emerge moltissimo la difficoltà in cui si trovano molti adolescenti e di conseguenza molti padri e madri di adolescenti, e immagino io anche molti insegnanti di adolescenti, no? Una grande domanda l'adolescenza. Lo è sempre stato una grande domanda per l'adulto. L'adolescenza credo che oggi lo sia in maniera particolare. Uno sguardo generativo non si offusca, perché non vede solo ciò che è comportamento, solo ciò che è un fare, per lo più confuso e preoccupante. E qui mi soffermo a dire una cosa. Si è insinuato nel rapporto, quando c'è stata la perdita, e qui bisognerebbe capire e andare a fondo, quando è venuta meno l'identità generativa, che è l'identità che sostiene l'autorevolezza, no, della persona. Quindi quando è venuta meno l'autorevolezza, è successo nella relazione una strana cosa. Quello sguardo che vi ho descritto prima, che si mantiene e oltrepassa il buio, di fatto è difficilissimo mantenerlo. Molti genitori, molti insegnanti, molti educatori formano il loro sguardo dal comportamento dei ragazzi. Quindi il ragazzo è definito da se stesso, non riceve uno sguardo. Spero che mi capiate detto in questo modo. I ragazzi non ricevono uno sguardo generativo, ma hanno la responsabilità
di generare dentro l'adulto, attraverso i loro comportamenti, se sono bravi sono considerati bravi, se sono seri, se sono mascalzoni sono desiderati, se un bambino è capriccioso e il genitore non mantiene più lo sguardo pulito, perché questo è il segreto. Cioè, io dico sempre, proprio perché lo sguardo generativo è lo sguardo che l'adulto mantiene dentro di sé. Cosa vuol dire? Vuol dire che come io ti guardo, dentro di me tu non sei sporcato dai tuoi comportamenti, dalle tue inadempienze, dalle rispostacce che mi dai, ma il mio sguardo su di te resta pulito. E se tu stai dentro questa relazione, ricevi da me la tua vera immagine. E questo è il grande, no? È il grande aspetto. Poi lo possiamo approfondire. Però incominciamo a dire che cosa succede invece? Impariamo uno sguardo generativo. Uno sguardo generativo non perde, non fa perdere all'adulto la memoria del compito. Perché nell'essere generativo l'adulto custodisce la propria identità, no? Per cui la memoria del compito è sempre presente perché va proprio a strutturare l'identità generativa. Uno sguardo generativo genera certezza, fiducia, stima, contro ogni evidenza, perché sa che la realtà che ha davanti non è fatta da ciò che appare. Sa che quel ragazzo non può essere definito dai suoi comportamenti. Tutti noi nei rapporti esigiamo questo per noi stessi, no? Di non essere guardati per i nostri limiti, per le nostre inadempienze, per i nostri comportamenti. Nei rapporti significativi ci aspettiamo sempre che l'altro ci guardi, mantenga l'immagine di noi sulla stima e sulla certezza di noi, no? Uno sguardo generativo sa vedere in ogni momento, in ogni circostanza, la domanda potente di senso che il cuore dell'uomo ha in sé dalla nascita fino a 100 anni, perché questo è il contenuto profondo della relazione. Un'ultima questione, perché credo di avere ancora pochi minuti, vero? Un'ultima questione. Da dove nasce nell'esperienza uno sguardo generativo di identificazione, identitario? Qual è l'origine, la scaturigine, la sorgente da cui nasce uno sguardo così? Perché io credo che la risposta a questa domanda, che per me è una domanda capitale proprio, sia contenuta nell'esperienza di ciascuno di noi. Quindi è proprio se impariamo a guardarci, a riflettere su di noi, a guardarci e a dire: ma io, quando mi sento io veramente? O quando io, ma io che cosa voglio veramente per me? Quando il nostro sguardo anche verso noi stessi diventa penetrante e generativo. L'esigenza più profonda di essere sé viene soddisfatta fin dalla nascita e per tutto il percorso della nostra vita, proprio dalla nascita a 100 anni, quando nella relazione si è capiti, accolti, compresi, accompagnati, guidati, ascoltati, abbracciati, stimati, onorati. Cioè
amati. Allora si è nel percorso della vita generati a se stessi, avendo una relazione così, si è generati a se stessi, rivelati a se stessi. Lo sguardo generativo aiuta una persona a diventare se stessa. Ciò avviene quando l'adulto, con tutte le sue forze e le sue capacità, con tutta la percezione e l'esperienza della propria vita, con percorsi che a volte possono essere anche molto ardui, perché la vita fa attraversare tutto, ama la propria realizzazione, esige portare a compimento il proprio compito, ama la propria identità, ama il proprio esistere. Quando l'adulto, no? Avviene quando l'adulto, con tutte le sue forze, ama la vita. Significa raggiungere una identità generativa che trova nella capacità di amare, di spendersi per un altro il suo compimento. Questo discorso, l'amore, appartiene a tutti i livelli della nostra vita. Pensate quante volte abbiamo detto quel ragazzo è così perché ha avuto una carenza affettiva, quella famiglia è anaffettiva e quindi è all'origine questa anaffettività di tutti i guai. Quante volte abbiamo detto queste cose? Ma queste cose riusciamo a dirle proprio perché che lo sappiamo no, che lo vogliamo no, riconosciamo nell'amore, nell'amare, nell'essere l'essenza dell'io. E questo significa che quei ragazzi così amati faranno l'esperienza essenziale del loro io. Che poi, quindi la formula che vi offro, e con questo concludo, io sono veramente me stesso quando sono amato e perciò ho imparato ad amare. Questa è una cosa fondamentale. Anche oggi mi sono trovata a dire a dei genitori che mi stavano descrivendo un figlio assolutamente principe, assolutamente che si poneva sempre alla pari con loro, che disprezzava ogni cosa che loro dicevano, eccetera, e che non riescono ad ottenere mai un sì, un'accoglienza, mi facevo riflettere. Di fatto non avevano mai messo al centro del rapporto questo tipo di amore, cioè questo tipo di amore che è sostanza. Per cui quando chiedo dove sta il sentimento nella loro vita, nella loro famiglia, mi dicono: ma noi ci facciamo le coccole tutte le sere. Penso a un ragazzo di 12 anni che voglia avrà di coccole tutte le sere, non lo so, e ci diciamo che ci vogliamo bene e non andiamo a letto senza baciarci. Ma poi guarda che strano, tutto questo miele, tutto questo sentimento non ha niente a che fare con lo sguardo, con le parole, come lo tratti e con i riferimenti educativi. Per cui davvero c'è una deriva tecnica che guarda i comportamenti e le prestazioni, c'è un amore che resta solo sentimento, quando in una identità generativa l'amore è il criterio fondamentale con cui vivere
e con cui trasmettere la vita. Grazie. Grazie a lei, dottoressa, per questo suo contributo veramente profondo e di grande ispirazione. E adesso lascio immediatamente la parola al dottor Pier Eugenio Locchetta, che fra l'altro è un amante dei libri della dottoressa. Sì, l'ho conosciuta attraverso i suoi libri, dottoressa Sanese. Grazie. Poche osservazioni di reazione rispetto a quello che lei dice. Io credo che innanzitutto lei ci stia proponendo veramente un cambio di orizzonte, perché tutto il sistema scolastico, soprattutto come è stato costruito direi in questi decenni, è incentrato sulla prestazione, è incentrato su quanto lo studente sa raggiungere ed anche un certo concetto di autonomia. Noi sappiamo che con l'illuminismo abbiamo imparato un'idea di uomo autonomo che non ha bisogno di chiedere nulla a nessuno. Questo sarebbe l'ideale. Mentre invece lei ci sta dicendo che un uomo per essere se stesso è continuamente in relazione con qualcun altro. E direi che questo lo stiamo capendo molto bene nella società, perché da dirigente scolastico assisto al fenomeno disgregativo delle identità delle persone, ma della stessa socialità. Ad esempio dalla difficoltà di assunzione di responsabilità a tutti i livelli. Allora questo cambio di direzione credo che meriti, e poi voglio dire anche l'emergenza, la stessa emergenza sanitaria ha fatto toccare con mano quante difficoltà esistono nel momento in cui la relazione viene a mancare. Per questo da un punto di vista del Ministero è stato una priorità ritornare in presenza a far lezione, no? Con tutte le difficoltà che noi sappiamo. Poi dico anche che come dire, il suo intervento salvaguardia, come dire, ci aiuta a comprendere l'irriducibilità della persona, perché in una cultura del fare la persona rischia di essere riducibile appunto alle sue prestazioni e a quello che sa fare, quello che non sa fare. Ora le chiederei di aiutarci a capire meglio come si può, come delle persone, anche, faccio riferimento anche alla scuola, come è possibile recuperare questa identità, questa capacità di essere adulti. Perché, come lei giustamente ha osservato in finale alla battuta, il rischio è quello di far coincidere una certa consapevolezza con un sentimento, come quasi che l'amore, o oggi si usa molto spesso il termine benessere a scuola, in realtà coincida con uno stato, con un clima, e allora quindi tutta l'attività deve essere, per così dire, ad esempio, tesa ai sorrisi, ma a sorrisi superficiali alla fine, che non affrontano i veri nodi, le vere questioni del vivere. Allora su questo le chiederei un aiuto anche rispetto alla sua esperienza, anche con delle indicazioni concrete, perché chi ci ascolta probabilmente ha bisogno, noi tutti abbiamo bisogno di capire che cosa possa concretamente voler dire questo, anche con degli esempi. Ecco, per cui io rilancerei a lei la parola e poi se ci saranno anche degli altri interventi che si vogliono aggiungere. La ringrazio per questo spostamento di orizzonte. È vero, a me ha sempre preoccupato l'esaltazione dell'autonomia, perché nel tempo è diventato lo scopo dell'educazione e della crescita del bambino. E questo, l'autonomia psicologicamente è una facoltà di funzionamento che il bambino ha fin da piccolino come imitazione, come tutto. Il funzionamento non è lo scopo, il funzionamento è sempre al servizio della realizzazione.
no? Come se il camminare restasse lo scopo della vita e non la meta da raggiungere, no? Camminiamo per arrivare alla meta. Questo è molto presente. È molto presente, io assisto anche al dramma poi della preadolescenza e dell'adolescenza, dove questi ragazzi che fin da nati sono stati esaltati per le loro capacità di autonomia e fai da solo, devi imparare a far da solo, sei da solo, nel momento in cui da preadolescenti o adolescenti rivendicano la loro autonomia, mandano in tilt genitori, sistemi e tutto quanto, e veramente ne succede di ogni, no? E quindi invece è proprio la relazione che ci costituisce. È vero che si sta tornando a capire di più la relazione. Anche la prestazione è strumento, perché è chiaro che noi siamo chiamati a fare bene, ma non può essere legato al valore, al senso di sé, al senso della persona, per cui tu sei e sei riconosciuto solo se sei bravo e dai le prestazioni in un certo modo. Per cui io penso che siamo in un tempo e questa pandemia probabilmente ci sta anche aiutando a questo livello. Siamo in un tempo in cui il compito dell'adulto è anche quello di generare ordine, di rimettere in ordine questi aspetti dell'io e della vita, dare a ogni cosa il suo posto. La prestazione è prestazione, l'autonomia è autonomia come facoltà di funzionamento, il funzionamento non può essere lo scopo, eccetera, eccetera. E credo questo. La cosa che a me piace molto in questo periodo rispetto ai ragazzi è il mantenimento dello sguardo, di quello sguardo che va oltre il buio che abbiamo davanti. Lei mi ha chiesto degli esempi, probabilmente non sono in questo momento, non trovo la suggestione di un esempio. Dico che se a questi ragazzi nella scuola o nella famiglia non incrociano quello sguardo capace di rivelare loro qualcosa di suggestivo, di bello, qualcosa che li coglie, che li fa tremare, che li fa riconoscere. Ecco, se l'adulto si ferma a dire che disperazione i ragazzi oggi, ma dove va a finire il mondo, ma qui cosa stiamo, eccetera, eccetera, e non recupera. Invece questo compito di trasmissione del vero, la trasmissione del vero è il valore della persona, il valore, ridare stima all'essere. Non saprei dirlo diversamente, non so se è sufficiente per lei quello che ho detto, ma non saprei dirlo in questo momento diversamente. Ma sicuramente una parola che lei ha più volte citato, che credo sia importantissima, è proprio quella del compito, che un adulto capisca che deve scoprire un compito, che non è semplicemente formo i ragazzi in questa disciplina, faccio in modo che acquisisca una certa competenza, ma c'è un compito che devo scoprire insieme a lui, questo è fondamentale. E credo che ci siano anche nell'esperienza con gli insegnanti del mio istituto, ci sono spunti di esperienza in cui si percepisce questo. È chiaro che deve essere
una persona, un adulto, deve investire un'energia in un tempo, spazio a che si allarghi questo punto. Qual è il mio compito dentro la scuola, al di là, diciamo, del strettamente professionale? E quindi credo che chieda anche un lavoro su di sé. Oggi c'è necessità nella scuola anche questo, non è semplicemente un corso di aggiornamento. Questo è fondamentale perché anche nella scuola, oltre che se ci fermiamo a educhiamo, per esempio, educhiamoli, educhiamoci, educhiamo, la domanda, siamo in un bivio, o la domanda, o la strada ci porta a cercare formule, no? Che contengono magari formule perfette sull'educazione, siamo tutti in grado di darle, applichiamo la formula e facciamo educazione, o invece la strada che prendiamo possa essere quella che porta all'identità. Cioè, se ci pensate bene, io credo proprio che oggi la crisi più potente è una crisi identitaria, una crisi di identità. Facciamo fatica a capire chi siamo. Possiamo assumere un ruolo, però al fondo manca proprio questo sguardo generativo che dice dove ci diciamo chi siamo, no? Io credo che la domanda potentissima che gli insegnanti oggi a scuola incrociano è proprio questa: avere la possibilità di prendere coscienza che lì quello che loro sono e quello che loro incrociano è una domanda di identità per sé e per i ragazzi. Non è solo una domanda di educazione, non è una domanda di conoscenza, è una domanda di identità. Faccio un inciso. Di fatto, se questi rapporti significativi, genitori, insegnanti, allenatori, eccetera, non riprendono in mano questo compito, appunto, e quindi non colgono la domanda di identità dei ragazzi, i ragazzi hanno la possibilità di incontrare chi invece si occupa della loro identità e si chiama internet, si chiama social, si chiama tutto quello che loro possono incontrare come proposta di identità. Perché il bisogno di identità è un bisogno che non viene mai a meno, no? Anche per gli insegnanti è una catena. E credo che questa epoca qui così particolare ci ha proprio rivelato in maniera drammatica e potente che o abbiamo la coscienza chiara di un'identità che sa affrontare tutta la vita o perdiamo completamente il senso e l'orientamento del nostro esistere. Grazie. Ecco, certamente degli spunti molto interessanti e collegati con l'obiettivo dell'intera settimana di Educhiamoci, in particolare alcune sottolineature sull'adulto, l'adulto come colui che trasmette sé perché un altro impari sé a sua volta. Ecco, una frase, una definizione molto importante e suggestiva, come pure il fatto di dedicarci non al saper fare in educazione, ma al saper essere innanzitutto noi stessi. Ecco, quindi concordo assolutamente, oltre che con la visione della dottoressa, con la sottolineatura del dirigente che dice che questo è proprio un cambio completo di prospettiva. Poi questo sguardo che va oltre il tempo e lo spazio e oltre il comportamento, questa è un'indicazione molto utile e molto
importante per chi lavora con bambine, bambini, ragazze e ragazzi, perché spesso e volentieri poi le dinamiche relazionali a scuola, in altri contesti educativi, sono sempre volte alla correzione dei comportamenti o all'acquisizione di competenze per portare i bambini e i ragazzi a fare quei passi che misuriamo quasi prestazionalmente. Invece appunto la capacità di guardare alla persona, di guardare, io ti guardo al di là di ciò che stai facendo, perché tu ci sei e ci sei attraverso il mio sguardo. E quindi queste sono delle definizioni anche molto importanti e interessanti per chi, come i genitori che lei ha citato prima, possono essere anche in cerca di aiuto, perché noi queste serate le rivolgiamo ai genitori e agli educatori e quindi questo mi pare un rilancio importante anche per chi ha sete di aiuto come adulto. Come posso fare per essere un educatore migliore? Ecco, nelle sue parole c'è appunto questa educazione. Guarda la persona che hai di fronte oltre i suoi comportamenti. E su questo, in conclusione, se lei volesse, dottoressa, io le chiederei proprio anche un esempio concreto che le è capitato di sperimentare nel suo lavoro, in cui qualche genitore, qualche adulto, qualche insegnante è riuscito a farlo, questo cambio di prospettiva, se ha qualche narrazione da condividere con noi in proposito. Cioè quando le è capitato di aiutare qualche adulto, genitore, educatore a fare questo passaggio, dal guardare il comportamento, essere incastrati nel come faccio, al passare al come posso essere. Beh, i successi più evidenti, più divertenti e più forti sono nei primi 6 anni di vita, no? Quando il genitore scopre, aiutato, scopre il potere che ha il suo sguardo, anche col neonato, bambini che non dormivano, che nel giro di 15 giorni, aiutando solo la mamma a una postura diversa, uno sguardo diverso, dormono tutta la notte, non so, bambini di 4 o 5 mesi, che poi dici, la cosa bella di questo sguardo è che noi fino a 15 anni fa dicevamo, come diceva la Maller, non sappiamo come avviene, ma osserviamo che avviene. L'esperienza di ogni giorno vediamo che lo sguardo della madre definisce il bambino e lo cambia. Adesso abbiamo le neuroscienze, da 15 anni, le scoperte dei neuroni specchio, tutte le neuroscienze che ci dicono anche invece, che confermano che non solo avviene questa cosa qui, ma è un fenomeno neurologico. Quindi noi siamo risposta anche neurologicamente, non solo culturalmente, psicologicamente, anche tutto il nostro essere, fino ai nostri neuroni, partecipano all'essere risposta. Altro che autonomia, mi verrebbe da dire, no? Allora, questo con i neonati, con i bambini di 5-6 anni, quando ci sono capricci irriducibili, no? Non so, ricordo una coppia di genitori che arriva dicendo prima di venire abbiamo contato i capricci di nostro figlio, era un bimbo di 7 anni, dice lui ieri ha fatto 89 capricci, 89 capricci, tutti irriducibili, dico, cioè, sarà stato steso a terra a sbattere i piedi per ore intere. Poi questo bisogno di decidere, questo cose così. E riuscire ad aiutare i genitori senza colpevolizzarli, perché io quando mai proprio non voglio mai colpevolizzare i genitori, però il loro errore è sempre molto evidente, non è un errore la loro svista, aiutarli e perché possano cambiare lo sguardo, acquisire sicurezza, perché la maggior parte dei genitori, quando viene racconta del bambino, anche oggi,
due genitori, fra l'altro anche abbastanza grandi perché il padre ha 61 anni, un figlio piccolo di 11 anni, descritto come potentissimo, proprio come se avessi in mano la potenza, e si descrivono i genitori inerti, più deboli del potere. Ma questo sono in grado di descriversi così anche quando il bambino ha 5 anni. Lui non vuole. A me la frase che mi fa proprio impazzire di più è quando il genitore dice: ma lui non vuole. Io glielo dico, ma lui non vuole. Io lo faccio, ma lui non lo fa, no? Ha già dato il potere totale al bambino, cioè la perdita completamente della perdita. No, dicevo, questo bambino che faceva capricci, è bastato davvero aiutare i genitori a cogliere la loro difficoltà e a cogliere proprio la deriva che stavano prendendo, no? Nel giro di pochi giorni, di 5-6 giorni, mi hanno telefonato proprio con la sparizione totale dei capricci a 7 anni, proprio semplicemente aiutando loro. Ed è veramente una cosa stupefacente questa. Se l'adulto davvero prendesse coscienza di quanto potente, uso questo termine, è la sua presenza per i figli, e quindi è proprio, ma non solo i genitori, ma anche gli insegnanti. No? Insegnanti. Io ho avuto un ragazzo che aveva una difficoltà proprio, diciamo che i genitori continuavano a dire nelle medie: gli insegnanti non l'hanno capito. Per cui lui, difficoltà enorme a studiare, la sufficienza appena. I ragazzi non l'hanno capito. L'incontro con un insegnante da cui era stato mandato a lezione, poi con il suggerimento già fin dalla seconda media, mandatelo in una scuola professionale. L'incontro con l'insegnante da cui andava a ripetizione nelle medie è stato la sua salvezza. Questo insegnante ha detto ai genitori: guai a voi, se lo mandate in una scuola professionale questo ragazzo deve fare il liceo, perché è bravissimo. Il rapporto con questo insegnante è davvero generativo, ha sciolto tutti i nodi di apprendimento, la difficoltà che aveva questo ragazzo. È arrivato alla fine della terza media appena con discreto, non so, col minimo sufficiente, ma è andato al liceo. 3 anni fa si è maturato con 100. Ha fatto dalla terza liceo alla quinta liceo, ha fatto tutto il liceo con la media del 9, 9,5, 10. E lui lo dice che è stato proprio lo sguardo di quell'insegnante che gli ha rivelato qualcosa di sé che a scuola, fin dalle elementari e nelle medie, non aveva mai tirato fuori. Questo io credo che sia l'esperienza di tutti, non è che di tanti, no? Però non lasciamola sospesa, rendiamola vivibile, presente, irradiamola. Non so, perché è vero, è così, no? C'è un ostacolo oggi, effettivamente. L'ostacolo di oggi è che siamo molto individuali. Cioè non siamo relazione. La relazione
è diventata una relazione strumentale. Infatti parlava di benessere, no? Prima si è usata questa parola. Cioè sembra, stiamo in relazione, però è una relazione strumentale. Dobbiamo farti star bene. Dobbiamo fare in modo che tu dia una buona prestazione, no? È proprio, sono qui per aiutarti a fare bene la tua vita, cioè non sono qui per trasmetterti il tuo essere, dove io sono, no? Quindi una relazione strumentale. La relazione strumentale non va a costruire la nostra identità in relazione, ma va soltanto a colpire l'individuo. Non prendiamo coscienza che siamo costituiti in relazione. Se la relazione non vuole trasmettere identità, ma vuole essere solo in funzione delle prestazioni. Non so se è chiaro detto in questo modo. Per cui il male più serio, l'ostacolo più serio che noi incrociamo oggi, anche nei ragazzi, e io delle volte penso come fanno gli insegnanti, perché nei ragazzi l'ostacolo più serio è l'individualità, l'individualismo, diciamo. Decido io, sono io che dico l'ultima parola su di me, non lascio a nessuno l'autorevolezza su di me, ma questo avviene fin da piccolissimi. Infatti alle volte perché c'è l'esaltazione del fai da solo, l'autonomia, e poi perché c'è la relazione strumentale. E quindi veramente bisognerebbe riprendere in mano tutto questo aspetto sulla relazione, perché è la relazione che ci costituisce. Qualcuno lo sta dicendo, addirittura dice la nostra salvezza è la relazione. Io posso dire io veramente sono dentro una relazione che mi costituisce e mi guarda e mi riconosce. Cioè quell'autonomia dell'essere non esiste e se esiste, se la pratico, deformo tutta la mia umanità. E diventa anche patologia e nel mio campo se ne incontra molto. Tutta la patologia narcisistica dell'uomo di oggi è veramente impressionante. Grazie anche per questi esempi concreti e narrativi che consentono anche agli educatori e ai genitori di riconoscersi e quindi questo poi diventa anche una possibilità per chi ci ascolta e per tutti noi di apprendere anche dai nostri successi e di apprendere che in quello sguardo, come lei ha detto, c'è veramente un potere. Ecco, a proposito di questo, riceviamo però anche una domanda da Facebook, Federica, che ci chiede ma come facciamo a capire che nel nostro sguardo, pur carico d'amore, non ci sia anche il rischio in qualche maniera di creare una gabbia, una costrizione rispetto a ciò che noi vorremmo nell'identità dei nostri figli, dei bambini, dei ragazzi? C'è questo rischio possibile? Tradotto sarebbe il rischio di una costrizione anziché di un respiro di libertà. Esatto. Questo. Sì, la nostra proiezione di ciò che noi in realtà vorremmo come identità. Ma io non conosco il rapporto genitori-figli come un rapporto senza rischi. Il rischio c'è sempre. Per questo io amo sempre dire, proprio per rendere concreto, reale, profondo, generativo il nostro rapporto con i figli, il nostro amore verso i figli, credo che il lavoro più grande il genitore lo deve fare su se stesso. L'oggetto del lavoro del genitore non può essere il figlio, ma
Ci sono alcuni aspetti, secondo me, anche semplici, forse proprio ancora della saggezza popolare, per esempio la capacità di immedesimazione, trattare l'altro come vorrei essere trattato io, proprio fare anche il lavoro del ma se io fossi lui in questo momento che cosa vorrei, come vorrei essere trattato, no? Questo c'è un livello del nostro umano che mi verrebbe da dire che è uguale per tutti, no? Poi ci sono alcune cose, secondo me, che stanno purtroppo sparendo dalle relazioni significative, come dicevo prima. Quindi da quelle relazioni in cui l'adulto ha il compito della crescita del ragazzo. Ci sono alcuni aspetti che stanno sparendo. Allora, un aspetto forte è proprio l'aspetto della stima, che io ho tirato fuori nella mia relazione 2 o 3 volte. La stima è fondamentale, ma non la stima, non banalmente l'autostima, quella che è sulla bocca di tutti, non c'è autostima, bisogna avere autostima, sì, anche quella, perdonate, ma quella stima ontologica, capito? Quella stima che nasce da quello sguardo che oltrepassa i limiti e i comportamenti, no? Quella certezza, quel ragazzo che dice so che ce la puoi fare, so che tu questa cosa qui l'hai capita, no? Questa stima totale. Pensate che ho dei colleghi che addirittura dicono che se vedono che in una coppia non si stima reciproca, una crisi potentissima di matrimonio, se non hanno la stima non li prendono in cura. E dice, è già una prognosi infausta. Se non ci stima non possiamo fare niente. Io li prendo lo stesso perché dico passerò un po' di mesi finché vado a ricostruire un po' di stima fra di loro. Poi forse dopo vediamo se si possono essere aiutati, perché è veramente triste vedere quando non c'è stima. È veramente... io rimango ferita per loro. Perché... E c'è un altro aspetto che va di pari passo e che sta sparendo nelle nostre famiglie e nei rapporti con i ragazzi. L'esperienza della propria dignità. Cioè questo rapporto, questo sguardo generativo non è generativo se non trasmette la dignità della persona. Per cui stima e dignità sono un po' la condizione, cara signora che ha fatto questa domanda, perché il genitore rimanga nella certezza che quello che sta dando contiene anche la libertà, contiene anche la crescita della libertà, perché la libertà di un bambino non è lasciarlo decidere, no? Dovremmo anche capire che cosa si intende per libertà, no? Quando ci sentiamo davvero liberi. E un bambino non è dire che cosa vuoi stasera da mangiare, perché se no le do la tua libertà se ti do i maccheroni col sugo anziché in bianco. Non è, e non educo nemmeno la sua capacità di scegliere. Il figlio il bambino è se stesso quando si sente completamente portato. Quell'abbraccio del neonato deve essere sempre presente nel cuore e nella mente della madre, sempre presente. Vabbè, come generare l'identità di figlio e come generare in noi l'identità di padre e di madre.
quali sono i veri sentimenti paterni, qual è il compito dei padri, qual è il compito delle madri. Beh, insomma, di argomenti ce ne sono tantissimi, ma l'orizzonte dentro cui ci si muove è veramente una domanda di identità, no? Io, se ci lasciamo stasera, se ho anche solo provocato in voi la domanda di identità, ma allora cosa vuol dire essere madre? Ecco. Allora cosa vuol dire essere insegnante? Bene, io sono contenta, ma è questo il punto. Grazie mille, certamente siamo contenti anche noi, se non abbiamo la pretesa con questi spunti di dare risposte operative, pratiche, prestazionali, come abbiamo detto anche con il dottor Lucchetta, ma se riusciamo a porre delle buone domande che sono il senso che ci fa essere anche adulti migliori e ci fa essere educatori migliori. Buone domande come quelle che la dottoressa ci ha aiutato a porci questa sera. Che cosa vuol dire questo bisogno di identità, in cosa può consistere il potere del mio sguardo e come posso cambiare la domanda sul saper fare in una domanda sul saper essere, innanzitutto per me, educatore, genitore, insegnante, allenatore e quant'altro. Ecco, sicuramente quindi un contributo per tutti noi, un contributo molto importante. Ringraziamo tantissimo la dottoressa Sanese per la sua presenza, per il suo profondo contributo, per questa domanda con cui ci manda a casa. Ringrazio anche il dottor Pier Eugenio Lucchetta, dirigente scolastico, per essere stato qui e aver contribuito a questo confronto. Il nostro festival naturalmente continua per altri 4 giorni. Invitiamo tutte le persone che si sono collegate a partecipare ai prossimi appuntamenti. Li trovate tutti naturalmente sul sito www.educhiamocivittorioveneto.it. Quindi vi invitiamo a farvi anche promotori. Come promotori sono molti dei nostri partners che incontreremo lungo il percorso e naturalmente l'amministrazione comunale nella persona del sindaco Antonio Miato, che è stato con noi questa sera, e dell'assessore alle politiche scolastiche Antonella Caldart, che ha fortemente voluto insieme a noi questo percorso, queste giornate dell'educazione. Vi siamo molto grati per essere stati con noi e vi aspettiamo ai prossimi appuntamenti augurandovi buonanotte.